tu non sei i tuoi anni né la taglia che indossi non sei il tuo peso o il colore dei tuoi capelli non sei il tuo nome o le fossette sulle tue guance sei tutti i libri che hai letto e tutte le parole che dici sei la tua voce assonnata al mattino e i sorrisi che provi a nascondere sei la dolcezza della tua risata e ogni lacrima versata sei le canzoni urlate così forte quando sapevi di essere tutta sola sei anche i posti in cui sei stata e il sole che davvero chiami casa sei tutto ciò in cui credi e le persone a cui vuoi bene sei le fotografie nella tua camera e il futuro che dipingi sei fatta di così tanta bellezza ma forse tutto ciò ti sfugge da quando hai deciso di essere tutto quello che non sei